è fatta l'ora di tornare in vita. Il cielo s'acceso di grigio colore. La riva del mare è poco più in là. È piena d'ami e pesciolini. Fanno colazione, poverini, prima di morire. I cani fuoriusciti dalle celle al guinzaglio. Nell'ora d'aria si dimenticano dei bisogni. Abbaiano, scorrazzano liberi sulla sabbia. Si tuffano, poi sgrullano il pelo bagnato. Accattano in aria il legno lanciato. L'atmosfera è velata di vento caldo. Sparge il sole, lo liquida con la nuvola, che sfrangiata, ribelle, s'allontana. Ora tocca a me, prima delle api, danzare lento, agile e circolare. Calmare il respiro, stimolare il libero fluire dell'energia vitale. Tutto è mosso dall'armonia universale che concerta la melodia delle cose. Il tempo appare e spare. Lo spazio si dilata, la pietra si incrina, il grano in disparte, le foglie, le spine, i fiori. Gli amori non smettono di crescere. I figli senza il latte materno, il rumore, ma anche il silenzio, quando di giorno, d'improvviso, si spegne la luce dei fari. Il via vai frenetico e insonne del nulla. Persino i sogni scendono dalla culla per vedere se possono concretizzarsi. Intanto, anche per la morte, s'è fatta l'ora di tornare. L'albore appena sorto giace rivolto in mezzo alla strada, incenerito già come l'istante. Gli fa insolita compagnia la carcassa smembrata d'una volpe smemorata.